Salve a tutti amici, in questo video vediamo come creare un effetto notte in GIMP sulle nostre foto, dove ovviamente è pomeriggio o mattina. Allora, la procedura è veramente facile e veloce, si tratta di creare un nuovo livello, quindi qua sulla destra facciamo tasto destro, nuovo livello, ok. E dobbiamo utilizzare il secchiello e scegliere un colore sul giallo-arancio, quindi andiamo qua giù e cerchiamo un colore sul giallo un po' scuro, diciamo così. Facciamo ok, il secchiello selezionato, ok, facciamo clic nel centro dell'immagine e riempiamola direttamente di questo colore. Adesso in alto a destra, su modalità, anziché normale, scegliamo sottrazione, eccolo qua. Che cosa succede? Viene sottratto questo colore, quindi si crea un effetto notte, adesso però non è terminato così, perché qua la foto è un po' falsa, i dettagli vengono un po' persi, quindi utilizziamo l'opacità, quindi tenendo premuto il mouse e portiamo verso sinistra il cursore per trovare un punto di incontro che ci soddisfa come qualità al risultato. Quindi così è anche un po' troppo poco, però così, andiamo un po' sul 63, così potrebbe andare, come potete vedere, da un che di un effetto notte, non rovina troppo l'immagine. Un'altra cosa che potete fare se non siete soddisfatti è cambiare il colore, quindi tornare sul livello, cambiare il colore, quindi spostarsi leggermente su queste gradazioni di giallo, fare ok. E quindi ripremere di nuovo il secchiello e riempire di nuovo di questo colore, che farà cambiare, come potete vedere, un po' tutto quanto, quindi dobbiamo tornare sull'opacità e giocare con questi sitaggi. Quindi in sostanza, cambiare gradazione di giallo e cambiare l'opacità. Se avete trovato un giallo particolare che vi interessa mantenere anche per le prossime foto, per non dimenticarvi qual è, qua dentro, se vi sognate questo codice, la notazione HTML, potrete anche rincollarlo qua dentro e il colore verrà ripreso automaticamente e sarà quello che avete scelto in modo esatto. Spero di essere stato utile, un saluto a tutti.